Con lo stesso identico risultato dell'andata, il Gela fa su il derby contro il Troina e torna al successo dopo un periodo piuttosto buio. Gialesi autentica bestia nera per la squadra ennese che cade al Vincenzo Presti sotto colpi questa volta di Bruno e di Bonanno. 2-1 il risultato finale che ha visto la capolista Troina perdere sin qui la sua terza gara della stagione, due volte proprio contro il Gela. Una vittoria importante per la formazione di casa che si risoleva dopo una fase di appannamento e che si rimette in careggiata per la corsa ai play-off per il rosso-blu ennesi, una battuta d'arresto che alla fine ci può anche stare con il distacco dalla seconda che rimane comunque abbastanza rassicurante. 7-1 i punti dall'inseguitrice vibonese prossima avversaria del Gela. La cronaca della gara ha visto partire subito forte il Gela che con il piede premuto sull'acceleratore si porta subito in vantaggio sugli ospiti. Dopo due giri di orologio, infatti, i biancazzurri sono già in vantaggio con il terzino Bruno, bravo ad indirizzare in porta sul primo palo servito da Cataldi. Troina che non si scompone e che prova a rimettere le cose a posto. Souware e Vasquez sono due spine nel fianco del Gela e la loro classe svetta su tutti. Al 17esimo è proprio il giovanotto classe 97 Souware a mettere in affanno la retroguardia di casa, seminando un paio di giocatori e calciando di punta a fil di palo. Al 31esimo ci prova Bonanno per il Gela con un bolide di sinistro, ma la sua conclusione è deviata in angolo dal portiere. Sul finire del primo tempo, Truinetti per il Troina prova ad impensierire Biondi per ben due volte con tiri dalla distanza, ma in entrambe le occasioni l'estremo difensore gelese è attento. Il primo tempo così si chiude con il vantaggio di una rete a zero per i gelesi sulla formazione di Beppe Pagana, ieri sconificato e costretto a guardare la gara dalla tribuna. Nella ripresa il Troina si presenta in campo con due nuovi innesti. Entrano Alves e Vera al posto di Mustacciolo e Giacomo Fricano. Ospiti sempre pericolosi e aggressivi con il Gela pronto comunque a mettere in cassaforte il risultato. All'undicesimo, infatti, il solito Bonanno sale in cattedra siglando di testa il gol del 2-0. L'attaccante palermitano si va a trovare pronto sul cross di Cuomo e la mette dentro per la gioia del pubblico di casa. E' un Gela che vola sulle ali dell'entusiasmo e che prova anche a mettere dentro la rete del 3-0 grazie agli spazi lasciati dal Troina. Al diciannovesimo potrebbe riuscirci il capitano Bonaffini di tacco ma il portiere dice di no. Ospiti pericolosi al venticinquesimo con Vasquez che da ottima posizione la manda fuori di un nulla. Al trentunesimo doccia fredda per la formazione di casa che rimane in dieci uomini per l'espulsione di Moi. Il gigante sardo rimedia il doppio giallo e termina la gara anzitempo. Gialesi comunque che non soffrono più di tanto per l'uomo in meno e che continuano a pungere. Al trentanunesimo Bonanno lanciato in aria potrebbe chiudere il match ma ancora una volta il portiere ennese si supera. Ospiti che al quarantunesimo rimangono anche loro in dieci per l'espulsione di Busto ma che acciuffano la rete del 2-1 a tempo praticamente scaduto. Brugalette e Vasquez si strattonano a vicenda ma l'arbitro ravvisa gli estremi del calcio di rigore che lo stesso numero 9 ennese trasforma. Finisce comunque qui la gara con il Gela che fa suo il derby per 2-1.